Le donne lo fanno, le donne la danno, le donne non hanno paura Pasqua è solo ed esclusivamente la grotta L'ospite, Magda Serata commerciale, femmina E che femmina Magda Infatti Magda stasera viene al posto, un chiamaggio donna Pasqua la grotta Ci siamo sempre noi Non mancare Non ti aspettiamo Madonna che c'è l'oltre Buonasera a posto Go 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 8 marzo festa della donna E non 8 marzo Noi siamo le kiss, le sweet Vi saliamo pure noi, buone Buone tanti auguri a queste bellissime ragazze Va bene, adesso il saluto della serata Ciao Ciao Allora grazie a voi i nostri giovedistri da ora hanno fatto Domani abbiamo l'interrogancio di filosofia e di storia e di storia Noi la patata noi la comandiamo Questo è il concetto Ciao E andiamo dai, e andiamo dai E' la festa della donna Meglio sole e alcolizzate che lucide e mal accompagnate Va Se perdi non prendi e se prendi non la perdi Avete visto Giuda? Finalmente è arrivato l'8 maggio Sowie sei è arrivata l'8 maggio E' arrivata l'8 maggio La festa della madonna Ciao videobox Granata non è un colore Forza Napoli Ma sei contento di vedermi o c'è il telefono in ingità? Tu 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 Ciao sera che donne che vi ho portato eh mamma mia stasera 8 marzo festa delle donne 8 maggio giovedonna guardate lo sguardo di quest'uomo io ce l'ho in elezione molto intensa ai se ti fego ai ai se ti fego ragazzi il prossimo giovedì è 15 marzo vintage party tutti i gravattini anni settanta o caloni la grotta ci aspetta andiamoci in fretta e questa è un'avventura per chi non ha paura andiamo a Berlino Peppe? andiamo a prenderci la coppa andiamo a Berlino Peppe so puntina sono venute buonasera a tutti dove ti trovi stasera? al posto a fare? giovedì a Pantoria? sì a parlare sei una grande stronza le femmine sono tutte puttate e lo dico io che sono una femmina per la prima volta dopo tanti giovi no sono emozionato ma io non lo so cosa dire organizzatori vocalist si vabbè showman domenico parisi no la vallone troppo puro una vallone troppo puro Marina Santoro in barra Elisa Aurora in gli annucci può essere żyrui semplicemente domenico parisi quelli che al posto pasteggiano Il mio sogno è quello di entrare a grande fratello, quindi se mi potete aiutare... Tante femmine, poche donne, eh? Lello, bacio lei. Bacio lei, bacio lei. Ciao, Lello. Dani, bacio lei. E mi raccomando, sempre lista cresilente. L'anno prossimo si sposano, io sono la distruzione di oggi. Sì, io sono la distruzione di oggi. Pietra! Ragazzi, buona festa della donna a tutti quanti. It's T-shirt! E questa è l'unica festa dove le donne sono riuscite a fare le... Cina, siamo! Cina è scala! Ciao, video box! Ciao, video box! Post o full place? E' cool, e place, e post o full place! Abboni e superiore! Ciao, video box! Ciao, ragazzi! Ciao, Daniela, tutto bene? Ciao, ciao, Lello. Da dove vieni tu? Da Napoli, Ottaviano. Post o full place! Noi vorremmo fare un saluto a tutti i nostri ex. Ciao! Ragazzi, in diretta dal post o full place, auguri a tutte le donne! Federica Cucci, su Facebook, al suo sede, auguri alle donne! Vorrei dare un messaggio al mio amico Daniele Coppola, voglio soltanto dire che è un merlo, ha preso la mononucleosi all'età di 4 anni, qualcosa di... prima di mia amico Daniele Coppola... Oggi è la festa della donna e vogliamo dare un grandissimo augurio a tutte le donne di questo mondo! Un bacione a tutte... Siamo donne, oltre le gambe c'è di più... Donne, in cerca di guai... Dono le stelle al volo che non suona mai... Adesso siamo di nuovo famosi! Le donne? Le donne non pagano, che c***o! Siamo male! Prima le donne! Ciao! Un saluto speciale e geniale! Ciu-ciu! Wey, Ciu-ciu! È c***o! È blaze! È forse! Comunque mando un bacio a tutte le donne e auguri a tutte quante! Anche io! Che siete bellissime, tutte fantastiche, tutte così! Ciao! Ciao, Beppo, Francesco! Anche io! Ciao, bello, la festa! Veronica è favorevole alla donazione di organi, stasera c'è la roba! Lascia, taglia, video box, vai! Wey, wey! Wey, wey! Ci vediamo, sh**! Oh yeah, guido, guido, yeah! Oh yeah, festa della donna, patata, forse! Oh yeah! Wey, from Jersey, oh sh**! Come sarebbe bello potersi dire che non ci abbiamo tanto! ma tanto da mattine ma posso e allora siamo a posto ciao carissimi vogliamo bene Ale vai stacchiamo tanto ragazzi lui è mono e lui è play e fa soccoco we love di diapai e se ti lascia lo sai che ci sono trovi un altro più bello che problemi non ha auguri a tutte le donne casera femmine per tutti per tutti ciao ciao amore tanti auguri auguri a tutte le donne presenti e nonno Juan Carlos ci sarà l'incontro per fuoco accendi fuoco mamma ci sta il bordello ci stanno solo ragazze mamma mia non sto non sta a simo se mi mata ai se ci feno ai ai se ci feno a simo se mi mata ai se ci feno andate a lavorare cantiamo pure a tutti perché è una festa della donna un uomini ma che cazzo si è venuti a fare è cura è proprio furbre ma pure a tutte le mani aaaaaaah aaaaaaah tagli auguri a te tagli auguri a Pasquale tagli auguri a te aaaaaah avvistamento di due sbagliarellisti ho palpato il culo diciamo che è bello ha un bel culo uno un bacio a tutte le zorre della campania auguri il lupo è ancora in cerca il lupo è in cerca aaaaaah la zocca non è un animale la zocca non è un animale la banana non è un animale Aaaaaaaaaah un posto di cult race 8 marzo 2012 tanti auguri donne e poi soprattutto noi che dobbiamo andare alla lavare oiayyyyyyyyyy stiamo Giulia di donna ahahahah ahahahah ci stiamo divertendo perché ci piacciono le torre tt multi ma non siamo scopoli come non siamo scopoli tagliare i giovani di controlling lei è il mio amore Ciao Licia! Ciao sono Lidia, ho 19 anni e non bevo da due secondi! Allegri Lady! Sono il mio figlio più bello del posto! Non senti girar la testa! Ma io so parlare un po' di più! Ho perso tutto! Ciucciu! Viva le donne! Buonasera! Sì, buonasera ci vieni qua! E' la cipicciaccarella! Cipicciaccarella! Ma dopo che ho fatto 18 anni, sono faccio 18 anni! Anch'io! Mare, adesso che non hai già fata, non la lascio qui! Ciao! Volevole Caponi! Noi ci amiamo! Volevole donne! Volevole donne! Ma tu hai visto? Buonasera! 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 Siamo a Stavolosica dopo a tutte le donne auguri. Siamo sempre qui, ci siamo. Un augurio a tutte le ragazze di Salerno, belle e brutte. Un augurio anche a tutte le mix di Salerno, col panninello. In realtà non abbiamo proprio niente da dirti, però se poi almeno non si può stare. No, stiamo scherzando, ma stiamo scherzando, stiamo scherzando, dimmelo. Sei una bellissima! No, siamo le quattro ciampaniglie della Wainaut della Sesto Sesto. Basta, di quello della Wainaut. Allora, tutti al posto. Perché? Perché? Diciamo noi! È posto a full place! È full place! Siamo donne! Oltre le gambe c'hai di più! Ciao! Forza sera posto a full place! Tutti ci sono i tempi al posto, ragazzi! Tutti ci sono le donne! Siamo le sampaniglie dentro! Nessuno ci ha portato una morsa! No, ragazzi, ci è stato uno! Andra, grazie! Donna! Cercati qua! Donna ce le conosco e non suona mai! Ciao a tutti i miei sudditi! Siamo overbooking! Siamo overbooking! Siamo overbooking! Sera! Volevo fare un saluto al nostro amico Simone Giannuzzi, che non è qui con noi! Simone Giannuzzi! Sei una frana! Sei una frana! E come ha detto il Pogli Giannucci, stasera si va ad aprire il Dolce Vida! Sì! E qua non c'entra più nessuno! Serata emozionatissima! Sono... Serata osferica! Il 15 marzo Vintage Party! Con della musica particolare, frettamente, dress code, vintage! Vintage Vintage! Vintage Vintage!